Questa non è la casa del barone, quella è di sua moglie Questa è la chiesa, è cretino Mi pare, te lo dico io perché ho studiato la storia Questa è la chiesa, è cretino Quando si è lasciato con la moglie, il barone, è venuto in questa casa qui ad abitare accanto a lei E ogni volta le scopavo e la sua amante suonava la campana La campana E perché si chiama la campana del lavoro? Questa è la campana Andai È la campana, guarda, non si chiama Luglio del 79 Enrico vi dato accesso Oh, che cazzo fai, mazzo Ah, mi fai saltare, come fai? Guarda, guarda, come devi sbattere i rovi in faccia a me Aiutani, Melo No, non mi dai nero, vedi, metti i cibo Che dici? Io non voglio toccare niente, mi sto schifando un sacco No, non si può passare, c'è i rovi Ah, io danno, sono passato Danno Ma non di qua, Melo Di qua sono passato Ma non dici, invece qua era chiuso per me Guarda, Melo, guarda che inquadratura Guarda, Melo Guarda, Melo Guarda, c'è tipo una malumbra Guarda, c'è Kim che ci guarda Tu Però, minchia, le finestre sbaccate Che fanno delle attivando Eh, che vale, minchia Invece riprendevamo là la finestra, che bello Pure stesso con Samire che guardava la finestra Il vento, eh, Melo, il vento C'è vento oggi Quindi che sbatte le finestre Vento, semplicemente vento Dai, forse, passate avanti così io vi riprendo Ah, qualche miseria L'hai ripreso, eh Perché? Puro dai Ci capito? Oh, qua, cosa si può fare? Eh, la cucina, non c'è la verità Beh, mi vedi, la cucina non c'è neanche Tutto il reparto ci fa Che è il pensare? E guardate queste finestre, è meravigliosa Meraviglia Caracchie Oh meraviglia Perché mi vabbiamo Oh, qua, qua Sì, vedete Ho il cornetto al bolacro Ho la granità Oh, ho visto Ma che cazzo fa Ma come finire Amiga con tutto, con Mario Ehi, dai, dai Andiamo, andiamo Andiamo, andiamo Là sotto E poi non gli butta, piglia, questo arrendito Dai, dai Dai, andiamo, vai giù Dai, dai Oddio Veramente pare che il tempo si è fermato Ma si è fermato No ma è proprio perché nessuno ha la cazzulia va Per questo è bello Perché nessuno l'ha distrutta tipo scritta